Mi dico, ah ma tu sei leghista, no? Sei leghista, ma come sono leghista? Se fossi leghista sarei già... non sarei io all'opposizione in regione. No? Una battuta che racconta molto della posizione determinata quanto scomoda dell'onorevole Rubinato sull'autonomia del Veneto. Da una parte convinta che questa sia l'unica via per dare un futuro alla nostra regione, ma anche all'Italia che potrebbe vedere nel Veneto l'esempio pilota di uno Stato federato. Dall'altra scomoda perché non condivisa con il suo partito. Un referendum importante proprio da chi a Roma combatte per maggiore autonomia, questione politica oltre che economica. Nel 92 c'era stata una richiesta di referendum sull'autonomia e la Corte Costituzionale nel 92 disse no, e sa perché? Perché disse sarebbe una manifestazione di volontà politica non resistibile dal Parlamento. Concreta l'onorevole nello spiegare che il tutto è subito del governatore Zaia non è possibile. C'è un percorso, io lo definisco come quando vai a camminare in montagna. C'è un percorso che devi avere passo continuo, prepararti, capire quali sono le prime materie che chiedi di portare a casa come competenza primaria. Quindi quali materie, quali risorse. Non chiedere trasferimenti, no? Non i soldi che vanno e che poi tornano per gestire, no, ma pezzi di fiscalità, un pezzo di IRPEF che rimane qui, così quando tu fai politiche di sviluppo e cresce il PIL della regione, automaticamente crescono le entrate. Infine la stoccata finale alla regione che a sua volta non riesce ad essere autonomista, verso province e comuni che invece chiederebbero di essere più ascoltati. In regione abbiamo, nello statuto della regione, c'è un organo che non è mai stato costituito, che è il Consiglio delle Autonomie. Cioè la regione può riunire, diciamo così, far sistema con gli enti locali, con i comuni e diventarne in qualche modo rappresentante anche delle loro esigenze. Questo Consiglio delle Autonomie in regione, visto che chiediamo l'autonomia a Roma, non è mai stato fatto.